Nel primo trimestre del 2023 in Veneto i morti sul posto di lavoro sono stati 12 e sono aumentati del 33% rispetto allo scorso anno. La nostra regione, secondo solo la Lombardia, è nel triste podio per il maggior numero di morti bianche. Dal 2017 in Veneto infatti hanno perso la vita 674 lavoratori. Aumentano anche le denunce di infortuni e le malattie professionali, numeri drammatici per una regione da sempre considerata locomotiva d'Italia. Il Partito Democratico Veneto, in occasione della giornata mondiale della sicurezza sul lavoro e in vista del 1° maggio, ha presentato così una campagna per affrontare questa emergenza nazionale che tocca profondamente anche la nostra regione. Al primo posto del decalogo l'incremento del personale Spisal. Bisogna aumentare i controlli, avere più personale degli Spisal e quindi la regione deve procedere con le assunzioni che finora non ha fatto. Bisogna rendere la prevenzione più efficace, aumentare la formazione, fare in modo che il lavoro sia più sicuro, anche perché è fondato su diritti migliori per i lavoratori. Dal caporalato nelle campagne rodigine allo sfruttamento nei cantieri navali alla piaga del lavoro nero. Tra le 10 proposte del PD Veneto centrale è anche il tema della vigilanza e dei controlli nei cantieri, misure di contrasto alla precarietà e l'attenzione alla formazione dei lavoratori e dei datori di lavoro. C'è il grande tema della connessione purtroppo tristemente forte tra gli infortuni sul lavoro e il tema dello sfruttamento, dell'illegalità e del subappalto, e quelli devono essere i luoghi in cui la vigilanza viene aumentata. La seconda parola d'ordine è prevenzione, perché ovviamente la sicurezza sul lavoro appunto non può essere un vessillo che si sventola quando c'è la tragedia, ma deve essere un processo costruito giorno dopo giorno, passo dopo passo, e lo si può fare attraverso appunto un'azione di prevenzione che si fondi sulla formazione.